Ciao ragazzi, da Rally Game 69, ringrazio. Facciamo un video in una location un po' diversa con il solito Monster Truck. Vediamo un po', non so se ve lo ricordate, ma è una conversione di una Buggy 1.8 Nitro in un Monster Truck brushless elettrico, in questo caso a 6 celle. No. Come va? Ma fai fossi a terra. Alla prima fermata. Ciao ragazzi, al prossimo video. Alla prossima, mi raccomando, iscrivetevi se non siete iscritti per non perdere i prossimi. Mettete mi piace se vi è piaciuto. Alla prossima, vi saluto. Ciao a tutti.